Oddio, mio dio, mio dio, mio dio, mio dio Ma ciò che vai bene? Ehi! Ma guarda! Ma si qui sono! La giacca bianca è noi dietro! Ma vai tu! Ma non so fare io! Non so fare, guarda! Per piacere, vai di là un attimo! Ma dai! The door! No! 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 Sì, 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 sì. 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 Thank you all for coming. Thank you for Jim. Thank you on behalf of Jim. God bless you all. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. grazie grazie